allora ragazzi stamattina ho ricevuto un pacco da un anonimo con questi barattoli ha scritto bevimi è per questo che vi ho detto di vestirvi a te e malice nel paese delle meraviglie è il regalo di compleanno scusami ha detto il tuo compleanno e te ne ho fatto un regalo senti se no non lo so fatto sta che adesso voglio che lo beviamo insieme va bene io ho fatto vieni questo è per te no ale ale me lo farò perché ti aiuto vieni non lo beviamo questo è per te facciamo vita di bello ma non lo beviamo geniale grazie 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 per te sì lo verremo sicuramente sentiamo cos'è ok loro li sentiranno male e noi no mico panko perché non siamo insieme perché non avete piacuto il latte oh mio dio qualche qua che ti prende non sono matico sono le lezioni di cuore dove volete scappare prendetele oh mico prendetele oh lei è stato scappato prendetele rinchiudine nel bagagliaio hanno commesso un reato prende prendetele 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 prende prende Alessandra prendi lei ma che mi è stato sudando rinchiudina nel bagagliaio ferma sei impregionata margherita dopo sconteranno la pena ma non sei margherita sono la legina di quarte mount ma Pekko non ce la apriete non ce la apriete non ce la apriete non ce la apriete guarda i darmi guarda il bagagliaio non voglio più andare non è falso Misciami Eccolo Andiamo, andiamo Ok, andate Aprite Aprite Per piacere, aprite Mi spieghi che processo ci vogliono fare? Che cosa gli hai preso? Perché non abbiamo bevuto il latte E meno male che non l'abbiamo bevuto Senti, adesso ascolta me Facciamo noi il processo allora, ok? Ho un'idea E cosa vorresti fare? E come uscire? Allora, c'è un lucchetto nella macchina per aprirla C'è un lucchetto qua Aspetta, eccolo Ho aperto la macchina Adesso facciamo noi il processo A Pinco Panco e la regina di cuori Ho questo scotch E lo usiamo come trappola Quindi ora che ho aperto esci Vai, sbrigati Io te lo giuro, non so Io non ce la faccio più Noi però dobbiamo trovare un modo, ok? Siamo in due E meno male che non sono da trovarla Ok Allora, vedi Ma vedi tu Vai Tieni Tieni Aspetta Vieni qua Ascolta Vai su un fratto Vai su un fratto Io posso Ok Ali, Ali, Ali Chi è? Sono scambane Di scambane Ciao Ciao Ah, io faccio Pico Pico Panco, preghiamo Vieni qua Io faccio me Vieni qua Pico Panco, ho baciato Alessandra Ho baciato anche io Cosa? Hai un bacio? Io non posso baciarti Sì, hai baciato Alessandra Aiuto Non posso baciarti Giovanni Aiuto No Ferma Ti prego No, non posso baciarti Sì, invece Aiuto Aiuto Fermo Ok, ti bacio Lasciami E ti bacio Ok Chiedi gli occhi E ti do un bacio Non, non, non Non, non Ehi Pico Lasciami Aiuto Lui Pico Dove stai in giam Dove stai in giam Dove stai in giam Io non posso Pico Aiuto Pico Lasciami Andiamo Aiuto Adesso Aiuto Pico Non ti voglio baciare No, no, no Pico Non posso baciarti Aiuto Mi metto qua E adesso Ficchè non mi baci Mi puoi dare un bacio? No E non resti qua Adesso mi dai un bacio No, no Dai Cosa ti faccio? Pico Aiuto Aiuto Vuoi dare un bacio? No Pico Aspettiva Pico Dai Aiuto Alessandra L'ho baciata L'ho baciata Marco Sì signora Vieni dalla d'Alessandra Così si sentirà meglio Sì signora regina Vado Alessandra Alessandra Ho del latte per te Vieni qua Bevi tutto Ok Svegliati adesso Sono stagate E io sono Pico Manco Andiamo Andiamo Dove Vieni qua Dammi un bacio Smettila Pico Non ti do un bacio Pico Pico Basta Ok Vieni Vuoi darmi un bacio? No Ho paura Vieni qua E dammi un bacio Forza Vieni Dammi un bacio Ok Bravo Così Adesso me lo vuoi ancora dare Questo Sì No Basta Pico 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 Mi ha bagnato Cosa è successo? Mi ha bagnato lei Ragazzi cos'è tutto questo casino Andiamo subito a fare il processo Muovetevi Processo Andiamo Muovetevi Giovanni è mio Mi dovete muovere Ma ti sei trasformata? È mio Giovanni Chi sei tu? La stregatta Vi stai prendendo in giro? Vi ho detto di muovervi Dimmi che mi stai prendendo in giro No Alessandra No Che tu no Ok Fammi uscire Portatela qua Se vi muovi Ti spariamo Mi lasciate Che inizia il processo Per la legge numero 41 E per non averne avuto il latte Ordinato dalla regina Ti arrestiamo Portatela in galera Mi lasciate Dai Pink No Voletevi darmi un passo Ti dà un passo Se mi lasci Colpevole Non lasciatemi qua Mi prego E ora facciamo la guardia Pink Pog Pink Pog Ok ok Bevo il latte Bevo il latte Ho detto che bevo il latte Bevi il latte? Ah sì? Eccolo Lo bevo? Vieni Apri Fammi scendere Non riesco da qua Potrei Struzzarmi Grazie Pog Vieni Veloce Pinco Panko Su Panko Panko E io Panko Panko No Alla rovescia Alla rovescia Voglio bere il latte Arreggila Va bene Ok Ai occhi Pinco Pinco Panko Ho scappato Ok Pinco Panko Andiamo Andiamo Oh mio Dio Oh mio Dio Reggina Vieni questo No Reggina No Reggina Come sto? Panko Panko Vieni anche tu Oh no Vieni No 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 Vieni qua Ok Ok Vieni qua Mamma no Vieni qua Giovanni Torna Giovanni Che cosa è successo? Siete normali? Siete normali? Sì Anch'io sono Vieni Manca Stregatto Ovvero Alessandra Muovetevi Ma è il mio compleanno oggi Ma che è successo? Ma è il mio compleanno oggi Andiamo Ma c'è la torta? Vieni Stregatto Stregatto Sì Stregatto Cioè l'ho stregatto Vediamo È finito questo Vieni vicino Vieni vicino Dai che ti piace Sei anche una gatta Ok Alessandra Sei tra di noi? Ma che è successo? Oh Oh È normale Ok È tornata Alessandra Ma che è successo? Perfetto Ok bene Ognuno torna a casa sua E questa cosa non l'hai mai successata Ma che è successo? Dove Margarita Ciao Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti